Una manciata d'oro, speroni d'oro, una pistola d'oro e questo è Johnny Oro. Il più terribile, spietato, avido cacciatore di taglie del West, pronto a rischiare la pelle, a compiere qualsiasi impresa per la sua unica passione, l'oro. Lasciatelo a me! I see the twilight fall, and I hear a distant call. Johnny Oro Qui giace un uomo di solidi principi. Principi nessuno, coraggio da vendere, il fiuto di un formidabile cacciatore di taglie, Johnny Oro. Qui si vive e si muore per una sola ragione, l'oro. Chi uccide di più avrà più oro. Un incredibile massacro, un'implacabile vendetta. Ce la farai, a uscire vivo. Ho conosciuto undici sceriffi e dieci li ho accompagnati al cimitero. Anche l'undicesimo sceriffo farà la stessa fine? Johnny Oro L'epopea della caccia alle taglie. Corri legge, delinquenti, assassini, sceriffi e pistoleri, impegnati in una canita allucinante caccia all'oro. E chi vince è lui, il più forte di tutti, l'uomo tutto d'oro. Johnny Oro L'unicesimo sceriffo farà la stessa fine?